Cari fratelli e sorelle, benvenuti e buongiorno. Nelle catechesi di queste settimane stiamo insistendo sui presupposti per fare un buon discernimento. Nella vita dobbiamo prendere delle decisioni sempre e per prendere decisione dobbiamo fare un cammino, una strada di discernimento. Ogni attività importante ha le sue istruzioni da seguire, che vanno conosciute perché possano produrre gli effetti necessari. Oggi ci soffermiamo su un altro ingrediente indispensabile per il discernimento, la propria storia di vita. Conoscere la propria storia di vita è un ingrediente, diciamo così, indispensabile per il discernimento. La nostra vita è il libro più prezioso che ci è stato consegnato, un libro che tanti purtroppo non leggono, oppure lo fanno troppo tardi prima di morire. Eppure proprio in quel libro si trova quello che si cerca inutilmente per altre vie. Sant'Agostino, un grande cercatore della verità, lo aveva compreso proprio rileggendo la sua vita, notando in essa i passi silenziosi e discreti, ma incisivi, della presenza del Signore. Al termine di questo percorso noterà con stupore: tu eri dentro di me e io fuori, e là ti cercavo, deforme mi gettavo sulle belle forme delle tue creature. Tu eri con me, ma io non ero con te. Da qui il suo invito a coltivare la vita interiore per trovare ciò che si cerca. Diceva Sant'Agostino: rientra in te stesso, rientra in te stesso. Nell'uomo interiore abita la verità. Questo è un invito che io farei a tutti voi, anche lo faccio per me stesso. Rientra a te stesso, leggi la tua vita, leggiti dentro. Come è stato il tuo percorso? Con serenità, rientra in te stesso. Molte volte abbiamo fatto anche noi l'esperienza di Agostino di ritrovarci imprigionati da pensieri che ci allontanano da noi stessi, messaggi stereotipati che ci fanno del male. Per esempio, io non valgo niente e tu vai giù. A me tutto va male e tu vai giù. Non realizzerò mai nulla di buono e tu vai giù. E così la vita. Queste frasi pessimistiche che ti buttano giù. Leggere la propria storia significa anche riconoscere la presenza di questi elementi tossici, diciamo così, ma per poi allargare la trama del nostro racconto, imparando a notare altre cose, rendendolo più ricco, più rispettoso dalla complessità, riuscendo anche a cogliere i modi discreti con cui Dio agisse nella nostra vita. Io conobbi una volta una persona che la gente che lo conosceva diceva che meritava il premio Nobel alla negatività. Tutto era brutto, tutto, no? Tutto era brutto. E sempre cercava di buttarsi giù, no? È una persona amareggiata e aveva tante qualità. E poi questa persona ha trovato un'altra persona che lo ha aiutato bene, e ogni volta che lui si lamentava di qualcosa, l'altro diceva: adesso per compensare di qualcosa buona di tu, qualcosa buona di tu. E l'altro diceva: ma sì, io ho anche questa qualità. E poco a poco lo ha aiutato ad andare avanti, a leggere bene sulla propria vita, sia le cose brutte siano le cose buone, ma leggere la propria vita. E così vediamo le cose che non sono buone e anche le cose buone che Dio semina in noi. Abbiamo visto che il discernimento ha un approccio narrativo, non si sofferma sull'azione puntuale, la inserisce in un contesto. Da dove viene questo pensiero,
questo che sento adesso da dove viene? Dove mi porta questo che sto pensando adesso? Quando ho avuto modo di incontrarlo in precedenza, è una cosa nuova che mi viene adesso o altre volte l'ho trovato? Perché è più insistente che gli altri? Cosa mi vuol dire la vita con questo? Il racconto delle vicende della nostra vita consente anche di cogliere sfumature e dettagli importanti che possono rivelarsi aiuti preziosi fino a quel momento rimasti nascosti. Per esempio, una lettura, un servizio, un incontro, a prima vista ritenuti cosa di poca importanza, nel tempo successivo trasmettono una pace interiore, trasmettono la gioia di vivere e suggeriscono ulteriori iniziative di bene. Fermarsi e riconoscere questo è indispensabile. Fermarsi, riconoscere, è importante per il discernimento, è un lavoro di raccolta di quelle perle preziose e nascoste che il Signore ha disseminato nel nostro terreno. Il bene è nascosto sempre, perché il bene ha pudore e si nasconde. Il bene è nascosto, è silenzioso, richiede uno scavo lento e continuo, perché lo stile di Dio è discreto. A Dio piace andare nascosto, con discrezione, meglio, no? Non si impone. È come l'aria che respiriamo, non la vediamo, ma ci fa vivere e ce ne accorgiamo solo quando ci venga a mancare. Abituarsi a rileggere la propria vita, educa lo sguardo, lo affina, consente di notare i piccoli miracoli che il buon Dio compie per noi ogni giorno. Quando ci facciamo caso notiamo altre direzioni possibili che rafforzano il gusto interiore, la pace e la creatività. Soprattutto ci rende più liberi dagli stereotipi tossici. Saggiamente è stato detto che l'uomo che non conosce il proprio passato è condannato a ripeterlo. È curioso, eh? Se noi non conosciamo la strada fatta, il passato, ripetiamo sempre lo stesso, siamo circolari, no? E una persona che cammina circolarmente non va avanti mai, non c'è cammino, è come il cane che si morde la coda, no? Sì, va sempre così. Il ripete le cose. Possiamo chiederci, io ho mai raccontato a qualcuno la mia vita? Questa è un'esperienza bella dai fidanzati che quando vanno sul serio raccontano la propria vita, no? Si tratta di una delle forme di comunicazione più belle e intime, raccontare la propria vita. Essa permette di scoprire cose fino a quel momento sconosciute, piccole, semplici, ma come dice il Vangelo è proprio dalle piccole cose che nascono le cose grandi. Anche le vite dei santi costituiscono un aiuto prezioso per riconoscere lo stile di Dio nella propria vita, consentono di prendere familiarità con il suo modo di agire. Alcuni comportamenti dei santi ci interpellano, ci mostrano nuovi significati e nuove opportunità. È quanto accade per esempio a Sant'Ignazio di Loyola, quando descrive la scoperta fondamentale della sua vita. Aggiunge una precisazione importante, dice così: dall'esperienza aveva dedotto che alcuni pensieri lo lasciavano triste, altri allegro, e a poco imparò a conoscere la diversità dei pensieri, la diversità degli spiriti che si agitavano in lui. Conoscere cosa succede dentro di nostro, conoscere, stare attenti. Il discernimento è la lettura narrativa dei momenti belli e momenti bui, che si chiamano delle consolazioni e delle desolazioni che sperimentiamo nel corso della nostra vita. Il discernimento è il cuore a parlarci di Dio e noi dobbiamo imparare a comprendere il suo linguaggio. Chiediamoci
alla fine della giornata, per esempio, cosa è successo oggi nel mio cuore? Alcuni pensano che fare questo esame di coscienza è fare contabilità dei peccati che hai fatto. Ne facciamo tanti, no? No, cosa è successo dentro di me? Ho avuto gioia, cosa mi ha portato la gioia? Sono rimasto triste, cosa mi ha portato la tristezza? E così imparare a discernere cosa succede dentro di noi. Grazie.